un applauso per questa bellissima coppia abbiamo una seconda poesia che legge il papà della sposa del matrimonio questa bellissima copia di fidanzante mi ha chiesto di scheglieri una poesia per parlare in questo giorno molto speciale del loro matrimonio ed io orgoglioso nell'emozionante ruolo del padre della sposa e come qui a chiederti il permesso di dire queste parole prima di tutto scusate la pessima pronuncia e gli errori di grammatica italiana e bene io dico a voi Elena e Simone alla mia famiglia del Brasile e alla mia nuova famiglia della Svizzera e a tutti gli amici che sono qui oggi siamo venuti qui solo per vivere questo momento speciale ed essere felici insieme a voi te dico che la poesia non è né le belle frasi che combinano semplicemente le parole tra loro potrei raccogliere frasi di Shakespeare Fernando Pessoa di Brancalillo Vinicius di Moraes o Sandro Pena tutto bello e conmovente e poético magistralmente costruite per questi meravigliosi artisti ma non la poesia non è quella infatti non abbiamo bisogno che nessuno venia a ensinarti cos'è la poesia la materia prima della poesia sono le persone e loro sentimenti è già qui tra noi tu sei siamo noi stessi e stiamo scrivendo la nostra poesia proprio ora basta guardarsi intorno la poesia è nell'esguardo che vi scambiate in questo momento magico che state vivendo qui con noi la poesia è nel tuo sorriso e nella tua lacrima durante tutto il viaggio della vita è in questo meraviglioso paesaggio del lago maggiore e nel delicioso cibo e bevande che si servirà è nel raduno di questa bella gente con bei vestiti intorno a te benedicendo questo matrimonio ti credo dove trovare più più poesia che nel sorriso di Antonella qualcosa è più romantico di tanto coppia che si tengono per mano ricordando il tuo momento maggiore di Tidiane fa ecco la poesia nella sua essenza e oggi siamo poeti inspirati che celebra un momento unico della nostra existenza con poesia e amore sono molto felice di far parte della poesia del vostro matrimonio oggi Dio benedicta la tua unione e tutto diciamo amè grazie mille a tutti voi che siete venuti qui oggi pace a tutti grazie a tutti